Ciao, guarda qua il mare Look at the sea Eccolo Ciao Where are we? We are Maggiori On the Amalfi Coast Quello che mi piace di Maggiori È questa lunga passeggiata Che costeggia questa grande spiaggia Non abbiamo molte spiagge lunghe ed ampie Qui in costiera amalfitana What I like about Maggiori Is this long walk along this large beach We don't have many long and wide beaches here on the Amalfi Coast È un giorno d'inverno Il clima emite e c'è il sole Godiamoci assieme questa bella passeggiata It is a winter day The climate is mild and the sun shines Let's enjoy this beautiful walk together Dove si trova Maggiori? Partendo da Positano, Maggiori si trova dopo Amalfi Abbiamo infatti Amalfi, Atrani, Minori e poi Maggiori Where is Maggiori located? Living from Positano, Maggiori is located after Amalfi We have in fact Amalfi, Atrani, Minori e poi Maiori Quali sono altre cose interessanti qui a Maggiori? What are other interesting things here in Maggiori? Qui a Maggiori, sempre per quanto riguarda le passeggiate C'è il sentiero dei limoni che collega Maggiori a Minori Here in Maggiori, we can also hike doing the part of the lemons Which connects Maggiori to Minori Proprio a Minori abbiamo, per quanto riguarda la storia ed archeologia I resti di una villa romana da visitare E per quanto riguarda il cibo, c'è la famosa pasticceria Sal del Riso Just in Minori, we have, for those who love history and archeology The remains offer Roman Villa to visit And for those who love the food, there is the famous pastry shop Pasticceria Sal del Riso Camminando, camminando, qui a Maggiori Improvvisamente si fa sera, o almeno nel nostro video E possiamo ammirare un tramonto magnifico Walking here in Maggiori, it suddenly becomes evening Or at least in our video And we can admire a magnificent sunset And we can see that Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.